Universo di parole Astri d'argento accendono di pulsanti bagliori la notte profonda della mia anima vuota, d'ogni antico splendore per i sogni ormai spenti, come stelle cadenti, nei gorghi profondi dell'antimateria. Sono solo le sue denti delicate parole mendicate per anni che in attese mi porgi in questa notte fatata a disegnare la menzogna del tuo affetto fantasma, pronte a svelarsi tremende maledette parole, a infierire crudeli sull'arreso mio cuore, gridandomi addosso il tuo celato disprezzo, nell'istante supremo in cui avrai spiccato il volo dal nostro nido d'amore con la scia luminosa, d'un vivo rimpianto per averti inutilmente adorata, che voglio veder sgretolarsi insieme alla mia tenace passione per te.